Buongiorno, sono in Avalon. Volevo dare alcune indicazioni sul concetto di Merkabah. Merkabah in realtà fa riferimento a una conoscenza che assolutamente al di là di ogni tradizione terrestre. Siamo qua completamente nelle radici dell'energia universale. Perché il concetto di Merkabah è multidimensionale, il concetto di Merkabah è metaterrestre, metà non di metà, diviso in due, ma di al di là. Se volete, una chiave dell'evoluzione in tutta la creazione. Merkabah può essere scritta con una H finale, in questo caso designa il veicolo di luce che permette di viaggiare interdimensionalmente in tutta la creazione. E la conoscenza, l'unica conoscenza, è multidimensionale, perché tutto ciò che non è multidimensionale è come la percezione che la formica ha della sua relazione con il mondo in cui lo è. E non sto per niente criticando le formiche, per quale un gran rispetto, ma dobbiamo confessare che anche se sono eccellenti a creare l'acido formico, che ha molte utilità in molti campi, probabilmente il loro livello, diciamo, di consapevolezza della loro azione è quello che è. Allora, perciò Merkabah con la H è il veicolo di luce, sapendo che tutto è veicolo. E che cosa è un veicolo? È un portatore di coscienza. E che cosa è un veicolo? È una coscienza che si sperimenta di tal modo di unire la teoria con l'azione, l'ideale con la realtà. E perciò tutto lo scopo della creazione è che l'ideale venga manifestato nel reale. Allora, Merkabah con H parla delle pianete, parla dei soli, parla di tutti i corpi celesti, ma parla anche degli esseri umani. Perché? E questi veicoli di luce sono tutti sferici. La sfera è, diciamo, l'istrumento più adatto a questa integrazione e acquisizione della globalità della conoscenza, perché sto facendo investigazione, perché la sfera, perché Dio è una sfera di cui il centro è dappertutto e la periferia è da nessuna parte. Perciò capite in questo caso che la sfera è il veicolo della coscienza. È un veicolo della coscienza perché è Dio che veicola se stessa
o che esprime se stesso tramite lo spazio e il tempo per sperimentare la sua propria creazione, perciò Dio, ho trovato, perciò Dio attraverso la sfera sperimenta tutte le possibilità che ha messo nella sua creazione. E allora è estremamente interessante se vedete questa immagine. Ta-da! Noi siamo in mezzo, o ciò che pensiamo di essere noi, ma non siamo noi come pensiamo di esserlo, perché l'essere umano è sferico e perché cominciamo la vita come sferici. E a livello fetale tutta la percezione umana è manifestata attraverso un movimento verso l'interiore. E questo significa che l'essere umano è rigirato verso se stesso, è tutto un processo di attirare l'energia cosmica per svegliare le potenzialità che abbiamo dentro di noi. E se vedete per esempio l'energia di un corpo celeste tipo un sole non corrisponde più a questa struttura rigirato su se stesso, inclusa in se stesso, ma nella dimensione solare, al rovescio, l'individuo, la coscienza è completamente aperta e così può irradiare in tutte le direzioni, in questo modo che ci sono i corpi celesti che prendono e quelli che danno. Una pianeta è un corpo intermediario che ha per funzione principale di assorbire l'energia, ma che parzialmente la restituisce. Un sole è una Merkaba, una sfera di coscienza che permanentemente distribuisce, perché il sole ha raggiunto, è passato dal ricevere al dare. E allora tutta la storia dell'elevazione della coscienza è giustamente questo passaggio dal ricevere al dare, o detto in altro modo, come sapere ricevere per poter dare sempre più consapevolmente. E allora abbiamo la parola Merkaba senza H alla fine, che è la tecnica che è stata usata nelle varie tradizioni. In questo caso su questo pianeta facciamo particolarmente allusione alla tradizione egizia, che aveva per scopo di sviluppare tutte le strategie e di insegnare ai ricercatori tutti i mezzi più efficienti per riattivare la sfera, perciò passare della coscienza di questo corpo che realmente è una compressione estrema dell'energia divina, ma che ha comunque una componente interessante che è la verticalità, sapendo che tutte le sfere esistenti nell'universo e le nostre cellule sono anche dei veicoli di luce che viaggiano nel micro-universo, ma sono anche delle Merkaba. Sapendo perciò che tutte le forme di vita ricevono energia per dopo poterla dare, e questa energia viene trasmessa tramite una cosa che si chiama
il tubo pranico, che non è qua, il tubo pranico, il tubo ricerca di un tubo pranico, annuncio, siamo alla ricerca di un tubo pranico e abbiamo trovato il tubo pranico, perciò qua abbiamo l'esempio di un tubo pranico, ma anche un pianeta ha un tubo pranico che entra da un polo e esce dall'altro. E allora siamo delle sfere incomplete, estremamente limitate, abbiamo compresso talmente la nostra struttura sferica che siamo diventati ciò che pensiamo di essere l'essere umano, ma che è solamente il seme della consapevolezza dell'essere umano. E il nostro lavoro, il lavoro che ha insegnato in Egitto, che ha insegnato su tutte le pianete, tutti i pianeti dove c'è forma di vita, tutto il lavoro sempre è di riattivare l'integralità di questa coscienza sferica, di tal modo di poter passare dalla coscienza individuale egoistica alla coscienza divina, che è puro permanenza di proiezione dell'amore e della luce dall'interno verso l'esterno. E questo è la Merkabah, composto di 3 sillabe, Merka e Ba, il Ba, e questo fa riferimento anche alla memoria. Merkabah è la memoria della luce condensata nella materia. Mer è la luce, Ka è la coscienza superiore, possiamo dire la coscienza che include l'integralità della memoria di un essere, che potremmo chiamare il DNA adesso, in questi tempi, e che era chiamato il Ka in Egitto. E il Ba è un estratto del Ka proiettato in un corpo fisico che in realtà è il registratore che va a memorizzare tutte le esperienze fatte durante un'incarnazione per dopo poter tirare le lezioni di questa incarnazione in questo grande meccanismo evolutivo che è la vita. E questo è Merkabah. E allora, sempre, l'elemento maggiore, fondamentale, essenziale che è stato insegnato da Shiva in India. Shiva, personaggio totalmente straordinario, di quale le leggende dicono che è sceso sul monte Kailash con un esercito di guerrieri che l'accompagnavano e che tutti avevano un'aura talmente blu che si è confuso con la razza blu, di quale nasceranno il sistema delle caste, perché chi è della razza blu non si può mescolare con gli altri per non perdere la memoria genetica e perciò rischiare di abbassare il suo livello di frequenza. Perciò varie razze, diciamo, sono venute su questa pianeta, come a volte vanno a colonizzare altri pianeti, sempre, nel caso di Shiva era chiaramente un'operazione di aiuto per svegliare la coscienza individuale generale della popolazione che c'era su questo pianeta,
e era anche insegnato in un modo straordinario in Egitto durante mi sembra la XVII dinastia verso 1800-1700 prima del Cristo, con Thutmosis III, Amenhotep III e Akhenaton come figure predominanti di questa dinastia, l'apogea totale della civiltà egiziana, ma loro avevano risvegliato le memorie anteriori di altri personaggi straordinari che erano chiamati Osiris, Iside e Horus, e un altro rappresentante che era Thoth, che è diventato Hermes in Grecia e Mercurio a Roma, e Thoth Hermes che era un architetto assolutamente straordinario che ha edificato che è all'origine di tutte le costruzioni più straordinarie dell'antico Egitto, e questo chiaramente include particolarmente la zona di Saqqara, che era un campo elettromagnetico destinato a manifestare l'ultrapotenza della dinamica solare e galattica qua su questo pianeta. E abbiamo così un mare di misteri straordinario dell'architettura del passato, di quale abbiamo dimenticato a che punto siamo gli eredi di civiltà straordinarie, di personaggi incredibili, di tradizioni magnifiche, e nella presuntuosità allucinante la civiltà occidentale che pensa di essere il centro della creazione, che si considera come veramente la genialità più totale che in più solo esiste in tutta la creazione. Purtroppo questa civiltà occidentale, nel suo orgoglio infinito e nella sua negazione totale della ricchezza del suo passato, sta precipitando la sua fine, sperando solo che questa fine sia in realtà il seme di la sveglia veritabile, vera e totale della coscienza individuale e collettiva in questo pianeta, ma tutto nasce di questo concetto di Merkabah, di questo concetto di questa straordinaria saggezza universale che è registrato nelle memorie della nostra galassia, e che quando facciamo il lavoro necessario di purificazione per pulire i nostri canali di percezione e di recettività di informazione, arrivano queste informazioni, ma non arrivano dello spazio infinito, sporgono della memoria collettiva del nucleo dei 15 a 17 miliardi di cellule che compongono il nostro corpo fisico, e noi siamo, diciamo, i capi orchestra che abbiamo per scopo di imparare queste 15 a 17 milioni di cellule, di toccare nell'armonia più infiniti, nella sinfonia più infinito, in collegamento con la musica delle sfere, e a questo momento, diciamo, sparisce tutto, assolutamente tutto nozione di separatività,
e scopriamo che la cellula, l'essere umano compito, un pianeta, un sole, un sistema solare, una galassia, sono assolutamente frattali della stessa cosa. E perciò Merkabah è l'istrumento per recuperare l'integralità della molteplicità della coscienza che si esprime in tutte le dimensioni simultaneamente della creazione. Questo è questo meraviglioso e fantastico strumento chiamato dalla tradizione egiziana Merkabah.